La Bohème, una gelida manina scaldata da un grande amore. Giovani artisti che vivono alla giornata. Gelosia, leggerezza, ancora amore e un triste epilogo. Sullo sfondo una Parigi ottocentesca, imprevedibile e vitale. La Bohème, al Teatro Carlo Felice, da giovedì 17 dicembre a domenica 3 gennaio. Lasciati trascinare dalle emozioni.